Gionciccio, noi altri volessimo la sua benedizione e la sua permessa per cominciare il tuo calaccio. E' un nesso peggiozzo di Nuova Iocca. La carica vicina mia, Gionciccio. Eh, farlo vedere più vicino, ma che vuoi? Io non ci vedo tanto buono di lontano. Non è capito, la Gionciccio dove la conosci? Questa non amano, Gionciccio, cosa vieni a dire? Veneretto, come te chiamo? Mi chiamo Vito Corleone. Vito Corleone? Ti mi chiesto un nome di questo paese, eh? E' un po' di pace, come si chiama? E' un po' di pace, si chiama Antonio Vandolini. E' un po' di pace, non ci sento buono. La bici, mi chiede. E' un po' di pace, si chiama Antonio Vandolini. E chi si non è pazzi?